Come ordini! La mia spada è al tuo servizio! Per tutt'atis! Vincere o morire! Per risuonino gli scudi! Il mio lancio andrà a segno! Pronto a scoccare! Hai i tuoi ordini! Precce pronte! Ho teso il mio arco! Come desideri! È giunta l'ora dell'azione! La mia lancia è affilata! Sei tu che comandi! Assaggeranno il mio acciaio! Per Belenus! È giunta l'ora di lottare! È in battaglia! La mia ascia è affilata! Lasciateli a me! Come ordini! In marcia! Ai cavalli! Al galoppo! Alla carica! Sempre avanti! Sono l'eletto! Sul mio onore! Fidati di me! Seguitemi! Segui il tuo istinto! Che gli dèi ti proteggano! Gli dèi mi guidano! I miei poteri sono al tuo servizio! La natura è la mia maestra! Chi vuole provare il mio acciaio? Il mio tridente non ha rivali! Avanzare fino alla vittoria! Cacceremo l'invasore! Chi è il prossimo? Sono ben addestrata! Ai tuoi ordini! Gloria a morte! In battaglia! La mia spada non ti verrà meno!